Io sono Felice, una gallina piccina piccina, adesso ho tanto freddo per questo la codina tra le gambe, in realtà io sono solo un filino riservata ma mi piace tanto andare al guizzaglio e sono bravissima, molto brava, sono molto brava anche con gli altri cagnolotti, vero che sei brava anche con gli altri cagnolotti? Mi piacciono le coccole e sembrerebbe, sembrerebbe che vado d'accordo anche con i mici, vero amore? Guarda qui stai, guarda qui la scala, ciao ragazzi, io cerco la mia cuccia in Italia perché qui fa un po' di freddo.